Inizia anche al palazzetto di Tre Baseleghe il campionato per Union Diavoli, squadra di casa, e Infinity Godego, in maglia bianca la squadra ospite, in maglia gialla la squadra di casa. Si comincia al via la squadra ospite. Tocco dietro per Beltrame, in mezzo da Scotton di tacco. Alla rimessa toccata out il capitano, palla fuori, la vuole Munesif che la ottiene, fa partire il mancino. Prosdocimi scende e para. Insistere, vuole il pallone Marco Latorre, alla fine si torna da Munesif, gran botta di Munesif, la palla alta, Giata è più deciso nell'intervento, Giata fa partire il compagno sulla sinistra, il tocco per Massarotto, Sesso in controllo, il fischio, palla sulla sinistra per il numero 10 che apre il piatto. Giata ancora lui, ma la perde, interviene Beltrame che va da Scotton, largo ancora Beltrame, fa partire il destro, Assed, si smarca anche Azabi, Assed, grande finta, Fischal, largo sul secondo palo, Giata! 1-0, Infinity Godego, il destro di punta ad anticipare l'intervento del portiere sotto il 7. Corner per la squadra di casa, il tocco ancora una volta, a corner c'è fuori Munesif, servito alla corta per Pavanetto, su di lui c'è Giata, Pavanetto si accentra a spazio, prende la conclusione, ci va, esce di pochissimo, largo dalla torre, si avvicina anche Pavanetto, la torre sfrutta lo spazio creato da Pavanetto sul taglio, attenzione perché c'è già il contropiede del Godego, ancora Giata, tocco, rimessa, batte veloce Giata, l'1-2, la riceve ancora Giata, lo spazio per concludere, scende molto bene, 2 contro 2, il numero 10, Pavanetto se ne va, Pavanetto può metterla in mezzo, preferisce andare al tiro, Infinity, dietro da Zabi che fa partire il destro alto, allarga tutto Righi, c'è in mezzo anche il numero 9, arriva però alla conclusione, Fischal, Giata, vedremo se andrà Fischal, la lascia Giata, parata, palo e poi rimbalza su Assed, la alta, Fischal va di testa, non trova il compagno, per ripartire l'Union Diavoli, la palla larga, messa in mezzo, fa 1-1 l'Union Diavoli grazie all'autogol dello sfortunato Assed. Munesif allarga tutto, di finte sulla sinistra, in mezzo non ci arriva e si dispera. Ormai 10:53 al termine, vuole trovare il gol Pavanetto, intanto prova da solo Pavanetto, ancora in attesa, è bravissimo nell'intervento Giata può ripartire, c'è a sinistra anche Massarotto, servito Massarotto, ancora Pavanetto, in mezzo di nuovo Prosdocimi, ancora Prosdocimi, corner, Fischal si allarga, poi va incontro Fischal, dietro il tocco di tacco, la doppietta personale di Giata, tocco corto per Munesif, prova l'1-2, alla fine Munesif torna sul pallone, ancora Prosdocimi, manovra la squadra di casa, allarga sulla sinistra, va in profondità, palla dentro, non trova lo specchio della porta, ancora con la stessa soluzione, la palla dietro, è bravo nella lettura Fischal, c'è in mezzo anche Giata, servito a porta sguarnita, 3-1 Godego, punizione, la palla toccata fuori, lo schema funziona, accorcia le distanze l'Union Diavoli, 2-3, chance, il tocco dietro, palla in mezzo, tenta il tocco di tacco, ancora Prosdocimi, la palla resta lì, poi spaccata a Zabi, dietro da Prosdocimi che spazza, è finita, suona la sirena, vince l'Infinity Godego in un campo ostico a Tre Baseleghe contro l'Union Diavoli.